vabbè io me lo vado a prendere quello io l'avessi appigliato una volta ok ce n'è un altro vicino l'hai preso si uno l'ho ucciso qua sotto ok sto andando verso la zona io eh maledizione non ho andiamo che mancano un minuto eh oh va bene vabbè vabbè andiamo sono vicini qua uno è fatto questo è stato l'ai spavano Ok Arriva la zona ovviamente No a devi andare Tu sei la velocità Si la velocità No abbiamo avuto una velocità No, no, non ho avuto No. No, no, no No, no, no No, no. No, no No, no, no No, no, no Minchia, quelli che combattono nella zona. Dove sei? C'ho il cararmato vicino perchè spero che non mi vedano. Ho preso una volta. Ho sparato di nuovo. Ma io ero, l'avevo ucciso. Ah, che ne sapevo. L'ho distrutto. Meno male che l'ho sentito il missile che mi sono buttato. Vieni, vieni verso di me se hai cosi... No, dove cazzo è? Hai 53 secondi, comunque, prima che vieni la zona. E facciamo la solita fine. Di merda. Disparano. Scappa, scappa verso la zona. Inera. Lascia. Assurato. Seguire. Socorro macchi. Sì. Seguire. Sì. OK. Grazie a tutti Sto avvicinando a uno Ok C'era uno lì su Sì ho visto ma mi prendo le armi e scappo Io mi devo caricare lo shield Lo lancio Da dove andiamo? Lo ritornavo vero perché avevo visibilità L'acqua non ne ho E abbiamo la zona rucullo Sono le isole Andiamo verso Verso il centro Vieni Grazie a tutti Allora vieni con me Ok Saliamo sulla statua Ok sali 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 Dove c'è il vento Eh bravo bravo Sali più alto che puoi E poi andiamo verso la zona Volando Vieni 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 qua Io non ci sono riuscito a salire Se ti riesci a prendere di nuovo quell'aria E vieni qua Arriviamo verso la zona Aia Riesci a venire? Sì sì Sto venendo Ti do il marker No Chi te è muerto Dell'albero Ecco a me Sì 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 Non ci accoglie un po' E' arrivato E' arrivato tu Pari Batman Stai qua Stai qua che ti amizzano Nelle frasche No Nelle frasche non ho visibilità Non mi piace la frasca Mi piace l'albero Però tu puoi stare Nella frasca Comunque sei on fire Stasera Stai giocando a cuori cazzo Secondo me quando gioco là da Londra Ah c'è uno qui eh Ah no no E' un bot Qualcuno è di là sicuramente Sta combattendo Quindi sono Ecco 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 Ok Dov'è? Si è spostato verso l'interno? Eccolo Ah lo vedo Ah lo vedo E non c'è un cazzo E' uno scomplice Ecco Lo vedo C'è qualcuno dietro C'era quello qua dentro eh Ma io sono su eh di nuovo Sì sì lo so Lo so Più in punta Merito Che io gli faccio da qua La strategia Dobbiamo andare tra l'altro in zona Aspettate salgo da te eh Ah ma questo non l'avevamo visto Andiamo Andiamo cominciando a girare verso la zona Ah non l'ho lasciato io quello che coglione Che sono Prendi quello verde che poi te lo do No no Che lo posso ridare No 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 E' là E' là? L'ho cacciato io l'altro 32 Dove? Rivindicalo E' là Gira verso la zona un attimo eh Gira verso Che loro si devono muore verso di qua Sto andando verso la zona Vieni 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 Arreva gente di qua Non è morto Non ho più armi Ti lascio un fucile Mi spara No ma che fucile Dove cazzo si capo Dov'è? Dov'è? Dove sono? Ok Cazzo Ce l'hai? Vedi se hai armi di coso Armi di C'ho il coso e il cecchino Lo voglio No armi del bazooka No Ah colpi Sì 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 Se ce l'hai Sì sì ce l'ho Eh dai veloce Me li devi dare molto bene Vai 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 lo lasciate Lo lasciate Ho preso Dove vai attenzione che se ti vedono appena ti vedono ti sa raga no? Eccolo Uno l'ho atterrato ma si Ah io Non l'ho sparato I'm never gonna murder you now Saga da ma Ve la prendete nel Bibi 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 L'ultima Si